L'orso si svegliò dal suo sonno invernale più affamato del solito. Subito corse a sedersi sul suo tronco d'albero e cominciò a cantare, arrabbiato. L'invernazione non è divertente. Tutto l'inverno lì ad aspettare, al freddo, al buio, è avvilente. Nemmeno il miele poter mangiare. Intanto si riscaldava il sole. Quell'anno il contadino aveva seminato la segale. E quando venne il momento del raccolto, vide ripresentarsi l'orso. Contadino, voglio la mia parte. E stai attento a non imbrogliare. D'accordo, amico, calmati. Cosa vuoi questa volta? Le foglie o le radici? Non mi faccio prendere per il naso una seconda volta. Tu puoi prenderti le foglie e io mi prenderò le radici. L'orso era felice. Questa volta pensava che era stato lui ad avere la parte migliore. Il contadino partì con la sua parte e l'orso con la sua si inoltrò nel bosco preparandosi a fare una scorpacciata. Assaggiate le prime radici, andò di nuovo su tutte le furie, anche quelle erano amare. E intanto nella sua casetta il contadino mangiava focacce e beveva birra cantando. A quell'orso fannullone, greve furbacchione, dite grazie a mio nome, perché proprio un citrullone.